prendere un caffè, ti guarda. Troppe armi circolano sul territorio napoletano. In una settimana ne sono state sequestrate 60 e migliaia di munizioni. I carabinieri, al comando del colonnello Ubaldo del Monaco, sono scesi in campo con un'azione mirata sul territorio con controlli a tappeto. L'ultimo rinvenimento da parte dei militari del nucleo investigativo di Castello di Cisterna, nella zona adiacente al campo nomadi, sulla circonvallazione esterna, hanno trovato nascoste tracce, spugli, rifiuti, una semiautomatica con caricatore, una seconda semiautomatica con 3 caricatori, ancora una pistola ad aria compressa, 86 cartucce di vario calibro. Le armi e le munizioni sono state sequestrate. Sono in corso ulteriori accertamenti per verificare se siano state utilizzate per commettere reati. Nelle ultime settimane i carabinieri del gruppo di Castello di Cisterna hanno intensificato i controlli ai detentori di armi. Il bilancio è di 321 controlli, 29 persone denunciate all'autorità giudiziaria, 48 diffidate per omessa presentazione del certificato ANAM. Sono state sequestrate 59 armi, 45 fucili da caccia, 12 pistole semiautomatiche, un revolver e un coltello, 1371 munizioni di vario calibro e 3 kg di polvere da sparo. Le denunce hanno riguardato i passaggi di armi ereditate o ricevute in regalo e mancate comunicazioni del cambio di luogo di detenzione. I controlli dei militari sono stati orientati anche a riscontrare eventuali anomalie o situazioni irregolari sulla corretta modalità di detenzione delle armi, sia per scongiurare che alle stesse possano accedere persone senza titolo, sia per evitare che le armi non correttamente detenute possano essere sottratte, ad esempio in occasione di furti. Recenti attività investigative, sottolineano i carabinieri, su diversi clan camorristici hanno infatti evidenziato che questo è uno dei canali di approvvigionamento delle armi, forse quello più importante da parte della criminalità organizzata. Controlli ancora in corso per contrastare furti e rapine a mano armata nel interland napoletano.